Siamo nella strada del vino e dei sapori del Friuli Venezia Giulia, come macelleria Antonini Noè, produttrice di vari salumi. Qua abbiamo una piccola carrellata dalla carne secca alla peta di Noè ex Pitina al principino, che è il salame di Barbanane, una nostra storia guarda caso di emigrazione friulana, perché nel 1850 si andava nella parte est dell'impero austro-ungarico a fare gli scalpellini. Noi qua non avevamo grandi lavori e quindi andavamo lassù a procurarci i sostentamenti. Naturalmente portavamo il nostro mangiare più pratico, che era il pane e salame, fatto come si fa nella pedemontana, cioè con una leggera parte di bovino, suino bovino, leggermente affumicato. Qua ne deriva la macina abbastanza fine per amalgamare il prodotto, che non venga praticamente con dei difetti all'interno. Noi abbiamo preso in mano questa antica ricetta, la stiamo producendo da circa 200 anni, sono 3 generazioni, adesso la quarta con Fabio, e la stiamo riproducendo tale quale una volta. Questo salame, la particolarità, forse quella che salta più all'occhio, è che avendo cominciato anche in quei paesi lì a produrlo perché piaceva, nel 1943 hanno subito l'invasione russa, gli hanno statalizzato le fabbriche e è diventato il salame ungherese. Noi abbiamo l'antenato, gli abbiamo insegnato a fare il salame. Io sono il nipote di Alessandro e sono subentrato qui nell'attività di famiglia da un paio di mesi. Provengo da un'altra realtà, ma mi sono messo in gioco per poter dare continuità come quarta generazione all'attività di famiglia, appunto, e niente, vi aspettiamo qui nella nostra piccola Parigi, cioè Maniago di Mezzo, a degustare i nostri prodotti.